Io, io mi licenzierei da solo, da solo mi licenzierei, aspetta, aspetta, tanto vivono bene anche loro, vivono bene anche loro, vivono bene, allora devi di sta cazzo di divisa, è tanto che piazza. Tutti a casa lei, tutti a casa lei, tutti a casa lei, tutti a casa lei.